aprire la data, accoglie la delega e i lavori pubblici. Sì. Quali sono le priorità del suo Allora, mandato? appunto, una delega un po', diciamo, in gergo pesante, però vorrei ripartire dalle cose che sono state interrotte, quindi perché c'è stato praticamente anche dalla cacciata di Gianni Chessa 1 anno e mezzo di vuoto, quindi ripartire, ridare, risistemare il bastione, un simbolo della nostra città, la piazza Garibaldi, ma poi per continuare con le grandi opere, ripartire ad esempio la piscina, iniziare i lavori della piscina di Via Abruzzi, iniziare i lavori per la costruzione degli alloggi popolari, che anche quello in 8 anni e mezzo non si è fatto quasi nulla, per poi terminare gli impianti sportivi, ma ci sono anche tante piccole cose che dobbiamo sistemare. Parlo ad esempio, è imminente l'apertura perché degli asili, delle scuole, e ci sono asili chiusi che devono, come quello di Santeria, e poi insomma in sinergia con gli altri assessorati lavorare e vedere anche piccole e grandi opere.